5, 4, 3, 2, 1, vai! 100 sconnesso, alla zebra, sinistra 6, 50, cancello, asfalto, 50 a vista, alberi, terra, 100, fine mura, asfalto, 100, moltissima attenzione al pallo, accenno sinistro, in, attenzione, destra 4, 100, cambio strada, terra, destra 2, 100 sconnesso, sinistra 3, e, destra 4, 50, siepe, attenzione, destra 2, stretta, 300 a vista, destra 5, al fine di inviera, destra 6, destra 6, all'albero, sinistra 5, asfalto, destra 6, terra, 100, arancio, destra 2, in attenzione, sinistra 2, asfalto, 100, alla siepe, sinistra 2, per, terra, destra 2, 100, destra 4, 30, bivio, sinistra 2, 30, palo, sinistra 2, no, taglia, 20, sinistra 5, lunga, 30, 30, dosso, attenzione, asfalto, 200, destra 3, lunga, 20, destra 3, lunga, 20, sinistra 3, all'albero, chiude, 50, albero, in destra 3, no, taglia, 20, sinistra 5, in destra 6, 200, alla fettuccia, a moltissima, attenzione, sinistra 2, dentro il campo, 300, a vista, sconnesso, alla freccia, arancio, destra 2, asfalto, attenzione, 100, a vista, al dare precedenza, attenzione, destra 2, 200, agli alberi, sinistra 2, no, taglia, per, ringhiera, destra 2, taglia, destra 2, taglia, 300, a vista, bemapo, attenzione al bosco, dosso, stretto, destro, 20, dare precedenza, inversione, sinistra, leva, 50, sinistra 3, in destra 3, chiude, chiude, per, sinistra 4, lunga, 30, all'albero, zebra, sinistra 2, sinistra 2, 30, zebra, sinistra 4, in destra 5, 50, al primo palo, fieno, destra 2, terra, 100, sconnesso, al fine, vigneto, sinistra 2, attenzione, in destra 3, 200, inizio, vigneto, dorsetto, 50, sinistra 5, subito, destra 6, lunga, in, sinistra 6, 200, alla fettuccia, sinistra 2, sinistra 2, alla fettuccia, 20, sinistra 6, 30, attenzione, dosso, 50, 50, destra 6, 50, pieno, sinistra 2, 20, sinistra 6, 50, destra 6, in sinistra 6, all'albero diventa 5, 30, destra 6, 200, alla fettuccia, albero, destra 2, 50, sinistra 6, 30, al vigneto, destra 4, 100, asfalto, mura, 30, cancello, pieno, destra 2, in terra, destra 3, in sinistra 4, cabina, destra 5, 30, sinistra 5, 100, vivio, destra 2, destra 2, 100, vivio, sinistra 2, chiude, leva, 200, destra 6, 50, sinistra 3, in destra 3, destra 3, fine prova, bene, 7, 0, 6,